una fiorente industria nel villaggio intitolato al Duca degli Abruzzi è quella dello zucchero. Ecco una rapida visione delle estese e rigogliose piantagioni della canna da cui si estrae il prezioso alimento. La canna, dopo essere stata tagliata ed affastellata, viene inviata allo zuccherificio dove si effettua la lavorazione. In questo importante centro agricolo si coltiva principalmente il cotone, che rappresenta un'industria ricca per il notevole impiego di manodopera e per il grande sviluppo commerciale. Alcune visioni delle piantagioni, della raccolta, della sgranatura e dell'imballaggio. Portare in 10 anni i somali al coronamento delle loro aspirazioni. Villaggio Duca degli Abruzzi. All'autorevole sacerdote musulmano molto venerato da queste popolazioni viene offerto un pregevole esemplare del Corano. L'Italia non ha tardato a mettersi all'opera per migliorare le condizioni di vita. Oggi si inaugura una fonte. I caterpillar fendono i boschi, ne fanno radure che diventeranno campi. Qui si allevano gli astrakhan, mori come la gente del paese. Una corona viene portata alla tomba. Fantasia e realtà. Il villaggio Duca degli Abruzzi è stato il campo sperimentale delle possibilità somale. Oggi rimane un comprensorio modello. In nome di un comune amore per la Somalia, la nostra alta delegazione depone una corona al suo fondatore, un uomo moderno che non soggiacque al mal d'Africa, ma lo trasformò in intelligenza e lavoro.